E' scappu... E' porco diaz! Ma amore ce l'avevi davanti? E ce l'avevo davanti ma è bravo figa! Troia della merda! Ma perché hai invicciolito? Ma perché sono un coglione! Nice! Cristo Santo! Merda troia! Merda! Cristo! Cazzo! Non sto buildando! Ho le mani sbagliate! Bye! Have a great time! Attenzione! Avevo le mani! Ciao ragazze! Attenzione! Attenzione! This is Sparta! Cazzo ragazze! Aaaaa! Ma sei veramente uno schifo! Ma dai cazzo! Cazzo! Non ho parole raga! Non ho veramente parole raga! Non ho veramente parole raga! Non ho davvero parole raga! Non ho davvero parole raga! Andiamo? Bastardo! Bravo! Non ci posso fottutamente Cristo Dio credere! Santa merda della stronza! Della merda stronza! Sei serio! Sei serio! Na porca troia! GG! GG raga! GG raga! GG! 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 Mi dispiace solamente che suo padre Natale gli regalava le uova di Pasqua! Però va bene! Papà è Natale! Cazzo mi regali le uova di Pasqua! Non ho parole raga! Non ho parole! Eh ma mi è andato che non laggava! Sì! Cazzo! Ma figa ma lagga! Dai raga ma non riesco a sparare puttana bastarda! Ma va a scatti ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Ma perché va così a scatti? Figa non potevo sparare! Ma che cazzo fate? Ma figa avete un miliardo di euro di videogioco santo Dio! E mi va a scatti? Ma figa! Per me è una cagata pazzesca! Ma che schifo raga! Ma che schifo raga!